Assessore Amelli, siamo in via Sirio, oggi una nuova isola ecologica, di cosa si tratta? È un'isola di prossimità, cioè è un luogo dove gli abitanti di Contella Ciavolotta e di Zigarello, Case Sparse, possono venire a conferire negli orari previsti che sono indicati nel cartello qui affisso davanti il cancello. Si tratta di un primo esperimento concreto di quella che è la realizzazione di questi punti di conferimento che ora verranno estesi per tutta la città e consentiranno a coloro i quali non possono fruire direttamente del servizio porta a porta in quanto si trovano in località sparse con difficoltà di transito per i mezzi e in ogni caso antieconomicità della raccolta individuale, di poter avere un servizio che in qualche modo gli ristora la possibilità di conferire, oltre che uno sconto sulla bolletta perché si spostano da casa per venire a portare i rifiuti. Il sistema lentamente comincia a mettersi in moto, anche se ancora registriamo comportamenti di inciviltà assolutamente inaccettabili che cerchiamo di contrastare al massimo, in particolare per quanto riguarda questa zona. Abbiamo messo dei rilevatori, diciamo, delle telecamere e lo dico in maniera molto chiara ai fruttivendoli che se vengono a scaricare qui con il mezzo rischiano il sequestro del mezzo oltre che la denuncia all'autorità giudiziaria, perché per le partite IVA non è più un semplice abbandono di rifiuti ma diventa un reato ambientale e quindi con conseguenze gravissime, sia dal punto di vista economico con multe che arrivano sino a 3.000 euro, sia anche dal punto di vista penale con il procedimento presso l'autorità giudiziaria. Quindi cosa si può scaricare qua allora, Assessore? Tutto quello che è previsto per la raccolta differenziata, si può portare la plastica, il vetro, il cartone, l'umido e l'indifferenziato nella giornata di giovedì, oltre che i pannolini. Noi ieri abbiamo fatto un servizio in piazza del Vespro al villaggio Mosè dove c'è un'isola ecologica di quelle antiche, sa, quelle a tipo casette, completamente aperta e piena di, diciamo, rifiuti. Pensate a breve di sistemare quella zona, Assessore? E allora queste casette ecologiche così risalgono a 15-20 anni fa praticamente, sono state poste dal lato Gesa e hanno funzionato per un certo periodo, poi sono andate, diciamo, in degrado, sono state vandalizzate e il lato Gesa non ha provveduto a ritirarle. Ora stiamo, diciamo, organizzandoci noi perché vogliamo riciclare queste strutture per farci diciamo, un sistema di raccolta particolare anche per quanto riguarda i libri, gli indumenti e tutta una serie di altri prodotti. Li collegheremo in zone protette e quindi libereremo sia Piazza del Vespro, sia quella che c'è all'inizio di Monserrato, sia quella che c'è in via Crispi, in via Imera, perché diventano ricettacolo di rifiuti. Purtroppo anche in questo caso l'inciviltà domina le situazioni. Ce n'è una al villaggio Peruzzo pure. Sì, sì, anche quella che c'è al villaggio Peruzzo, nella parte la conosco perfettamente. Quindi possiamo dare una risposta ai cittadini che queste isole che spesso sono abbandonate a se stesse, aperte, piene di immondizia, verranno, diciamo, sistemate, no? Sì, verranno in parte rimosse, in parte sistemate e rese funzionali. Questo, diciamo, riteniamo entro la fine del mese di ottobre sicuramente sarà tutto realizzato.